Siamo in compagnia di Ivan al Piccadilly Caffè Sottomarina. Allora, sarà un'estate grandiosa perché il Piccadilly è già pronto in fermento, già per questa sera che c'è un aperitivo a tema, però per tutta l'estate ha tante belle sorpresine, giusto Ivan? Sì, diciamo che abbiamo preparato un programma per la stagione estiva 2014. Diciamo, partiamo questa sera che abbiamo la prima notte bianca, perciò chiusura del centro, la passeggiata, giochi e quant'altro. Questa sera noi il nostro tema sarà l'hawaiano, perciò tutto in tema Hawaii. Poi avremo le tavole da surf, i quad, cioè tutto quello che riguarda la spiaggia dell'Hawaii, compreso anche e soprattutto i nostri cocktail, che sono cocktail tiki, che sono cocktail tipici dell'Hawaii, perciò con tanta frutta, col rum, col fuoco, il ghiaccio secco, perciò c'è anche coreografia col fumo del ghiaccio. E questo è solamente un assaggio della stagione che andremo a affrontare. Voglio sottolineare il mercoledì, che ogni 15 giorni abbiamo un appuntamento col mercoledì, perciò con l'aperitivo, una pericena un po' importante, diciamo, partendo dal vino al cibo. Fra 15 giorni, perciò fra due mercoledì, faremo l'aperitivo Miami, in collaborazione anche con l'agenzia 7 Stelle, sempre qui in Piazza d'Italia. Perciò prepareremo tutto quello che riguarda Miami, gli aperitivi che fanno loro, delle varie etnie, perciò il cibo e anche il bere. Quindi la bella gente al Piccadilly non mancherà di sicuro? Sì, dovrebbe essere così. No, è così. Fortunatamente mi ritengo molto contento della clientela che ci frequenta, e anche stesso del mercoledì, che abbiamo una clientela un po' più grandina, perciò che apprezza anche di più magari lo champagne e altre cose, insomma, un po' superiore, ecco, sul bere. E poi il Piccadilly è aperto dal mattino, quindi dalle colazioni, offre un servizio che va fino a sera tardi. Noi siamo aperti dalle 6:15 della mattina per le colazioni, fino ad arrivare all'1:30, alle 13:30 che chiudiamo, e riapriamo alle 3:30, alle 15:30, per poi fare, insomma, fino a tarda notte. Já te duro.